buongiorno oggi 30 giugno suonando lo zaino perché tra poco un treno per milano e stasera c'è il concerto di travis scott vorrà che piovere quindi chi vuole spazzatura e voliamo ah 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 diavolo bello e quindi no buono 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 allora Allora Il piano adesso è Andiamo innanzitutto A comprare Della caffeina Quindi Monster o Red Bull Niente Andiamo a casa di un'amica A posare tutto E poi andiamo Ci andiamo a mettere in fila Direttamente al concerto I cancelli aprono alle 2 Travis suona alle 9 Oggi dobbiamo le scarpe? Ecco qua A posto Pioggia Fango E' tutto fangoso Tutto frasico Tutti sanno che mangio passa passa Tutti sanno che mangio passa passa Contagno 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 RIP Dice what you want Dice Hey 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 Pina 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 Hey Pina Pina E se il sogno è l'ultima rata, forcela! Sono foscevo! Sono foscevo! E se il sogno è fatto così! Con il tutto del tuo raggi Con il piede sono di cocci Sono alzato da quel cavolo Sono le piccone della pesca A 180 mettendo la testa Lei mi dice la letta Ma mi gira la testa Il mio stato tipo Bernard Tipo maionetta Questi panni vogliono fuori Gli ho mandato i fiori Sono un piccolo selvaggio Perciò ti in amori Questo è solo l'assaggio Il mio amico dice Calma che voli di voli In plaza Dici plaza Simei ragazzi Gamba Sbocano il vangla Baby baby Sono il persetto Il mio primo nome Baby baby Sono il persetto Il mio primo nome Baby baby Se il sogno è dentro del port Sa se la nasce Ma sa che ci becchiamo In realtà Questa è la voce E la vita Ad 말� PlayStation Avvencato la fisca Vдуcci Poi non è nessuno Non è nessuno Cioè Usic край Il mio amico Slap Il mio amico Slap Non è nessuno Il mio amico Las распodilare Ma che stiamo a parlare? Che ne so? 9.22 2.09 Ora ancora viene Tutti buoni Va buonente, va buonente 80.000 sotto la pioggia ieri sera a Milano Per il primo concerto italiano del rapper statunitense Travis Scott A Milano 41 ha temuto che fosse una piccola scossa di terremoto Nei quartieri a nord dove la città tremava tutto Ma che stiamo a parlare? L'amore per il primo concerto Siamo a parlare? Siamo a parlare? Siamo a parlare? Siamo a parlare? Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, sì, sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì.